È stato pubblicato oggi il bando di gara europeo per l'affidamento dei lavori del nuovo stadio Friuli di Udine. Il progetto, a base d'asta di 23,7 milioni di euro, prevede la demolizione e ricostruzione delle nuove curve sud e nord e della nuova tribuna distinti. Offerte entro il 3 marzo e l'apertura delle buste il 4, in modo da arrivare all'apertura della curva nord entro il 31 dicembre 2014 e alla consegna definitiva del nuovo stadio entro il 31 luglio 2015. Il sindaco Furio Onsel. Per me come sindaco e quindi come rappresentante soprattutto della comunità, arrivare al punto di oggi è un momento di grandissima soddisfazione. Anche noi come amministrazione, appunto come diceva prima il dottor Rigotto, sono anni che ormai lavoriamo su questo percorso perché nulla qui era scontato, infatti nessun altro ci è riuscito a fare questo trasferimento di proprietà, no? Di diritto di superficie alla società e a trovare una società disposta con coraggio a investire. Un progetto di valore aggiunto per l'intera regione, come sottolineato dall'assessore regionale Torrenti. Ma l'Udinese è il brand internazionalmente più conosciuto di tutta la regione, questo è molto evidente, basta girare un po' l'Europa per rendersi conto che probabilmente conoscono più l'Udinese calcio che non Udine città o il Friuli Venezia Giulia, quindi è chiaro che è un orgoglio per tutta la comunità regionale, per cui diciamo, siamo particolarmente orgogliosi di questa capacità della famiglia Pozzo dell'Udinese di essere fra le prime in assoluto a mettere in campo questa scelta, che è una scelta assolutamente condivisibile. Un lavoro di squadra rallentato dalla burocrazia tipicamente non friulana. Alberto Rigotto. Uno dei lavori pubblici credo sia uno dei mostri giuridici più importanti che la Repubblica Italiana è riuscita a mettere in piedi. In realtà, se non ci fosse stata la presenza del dottor Padrini e come giustamente è stato detto anche dell'avvocato Franchin, che ha dato un contributo davvero importante in questa procedura, se non ci fossero state queste figure probabilmente oggi non riusciremo a schiacciare questo famoso bottone. Infine l'intervento di Patron Pozzo, il quale con un suo aforisma sottolinea che avessimo fatto da muratori, dedicato quelle ore da muratori per costruire lo stadio, credo che sarebbe già finito.